Grazie a tutti. Un tempo marcito tra dialogo e d'attesa del suicidio, la cellula del volere si replica mentre i cicli scemano nell'autofasia solo il difetto al cospetto della gloria impotente. Nudità incapaci, un seme nelle viscere degli amati assenti, degli amanti dissipati, nella parlantina scoprirsi miseri all'ultimo desco, ignorando l'artificio sufficiente a saziare. Miserere nel silenzio l'infrangibile sentenza all'altezza di un aiuto inconcesso per fissare l'attimo sterile e perdere tutto nella liturgia dell'assenza. Eva, è già perduta la tua stirpe, l'essere minimo e vile rovina tra le stagioni, la destinazione sterile di ogni partenza, ormai tarda come la morte tra i giorni muti. Apostasia essenziale per essere il Vangelo, mentre solo il deserto benedice chi esita per restare, osserva un prodigio trasecolare nelle fiale dei giorni, lo spossessamento ininterrotto. Conclusione vitale, il tentativo di perforare la massa di ogni finzione da cui traspare l'immagine e la somiglianza tradite nello sporco del vissuto. Siamo la nullità della materia.